dante in rima dante alighieri non è nato ieri visse nel trecento e fu un grande portento un bel nasone ma niente pancione fiorentino nel cuore si è sempre fatto onore con petrarca e boccaccio formò una terna d'acciaio sommo poeta con i suoi versi ancora oggi allieta di fama mondiale e successo internazionale la sua lingua volgare si fa dovunque amare scrisse la divina commedia che leggerai alla scuola media i suoi versi nel mondo narrano storie a tutto tondo son composti in terzine da ricordare senza fine raccontano di un viaggio affrontato con coraggio compiuto con virgilio che lo guida come un figlio in un mondo sconosciuto immaginato e un po temuto dove incontra più individui santi seri strambi ambigui con difetti e qualità e varie personalità dopo i giri nell'inferno ed il buio dell'inverno il poeta con l'alloro attraversa il purgatorio infine giunge in paradiso con beatrice fiordaliso qui una luce accecante pervade il grande dante è l'amor divino che pone fine al suo cammino l'amor che muove il sole e l'altre stelle e rende le nostre vite un po più belle grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti